的に弱いもん。Tutti qua su Arden Chan. Questo è lo speciale 1000 iscritti. In questo speciale non faremo altro che conoscerci meglio, nel senso io vi dirò che cosa voglio fare esattamente in questo canale. In più risponderò ad alcune domande che mi avete fatto su Instagram. Che cosa voglio fare in questo canale? Non voglio essere un canale che è targettato, perché le etichette, le targettizzazioni non fanno per me, ok? Proprio non sono nel mio genere, non sono nella mia persona, non mi piace essere etichettata in un modo e stare in una scatola, e non sarà altro che un canale dove mostrerò tutte le mie passioni, che non sono solo i videogiochi, sarà anche il mio lavoro, tipo quello di fotomodella e attrice. Quindi praticamente farò varie playlist, una playlist legata ai videogiochi, quindi con live o curiosità nei videogiochi, una playlist con tutorial di posa o con tutorial di recitazione. Ho già infatti preso accordi con un regista per fare appunto delle mini insegnamenti di recitazione qua sul canale. Poi volevo fare appunto delle cover, ma in maniera particolare, cioè praticamente volevo cantare delle canzoni in maniera tale da creare dei cortometraggi con le canzoni, dei piccoli film con un senso logico dentro di esse, esprimere tutta l'arte che ho dentro di me, più in aggiunta dei costumi scenici e stilistici. E poi vabbè, dei piccoli tutorial di trucco, appunto me che mi trasformo in Jinx o altri cosplay, perché ho visto su Instagram che vi piacciono davvero tanto le mie trasformazioni. Andiamo a rispondere alle vostre domande su Instagram. Allora, come ti è venuta la passione per il cosplay e la moda? Dovete sapere che in realtà la vostra Arden ha avuto un'infanzia e un'adolescenza molto particolare. A differenza di Sabaku, che lui aveva il falò intorno di gente, io non avevo un cazzo di nessuno. Letteralmente, la gente non è che mi evitava, mi sfotteva. Infatti io dicevo sempre, preferisco che la gente non mi veda e creda che non esisti piuttosto che mi sfotti. A parte questa cosa del bullismo, ero senza amici, amavo gli anime e manga, però nella mia scuola nessuno gli piaceva, tutti erano molto su altre cose, e quindi ho pensato vabbè, perché non andiamo alle fiere cosplay? Dopotutto chi ci va nelle fiere cosplay? Persone come me, più o meno, persone che amano gli anime e i manga e che praticamente vogliono interpretare, ruolare il personaggio che hanno scelto. E quindi sono andata nella mia prima fiera a Rimini Comics era, in cui ho fatto il cosplay di Lady Crocodile. Diciamo che infatti le mie prime amicizie senza secondi fini, senza altro, le ho fatte proprio grazie alle fiere. E da lì praticamente ho notato che mi piaceva mettermi in mostra, mi piaceva posare, e quindi praticamente è nata così la mia passione. Un pochino per sistemare la mia autostima che era sotto i piedi e sotto le suole, sotto il cemento, e l'avevano proprio sepolta. È un conto anche per il fatto perché mi piace appunto tutto il mondo nerd e anche l'eccentricità. Mi piace essere eccentrica, mi piace essere strana, mi piace essere anormale. Cioè io ho intenzione letteralmente di creare un vestito di peluche. Può essere considerato moda? Sì, ma moda eccentrica, proprio l'esasperazione della moda, un pochino come i vestiti di Lady Gaga. Io punto all'eccentricità, punto che se qualcuno mi vede a 50 km possa dire ma quella è quella scema di Arden, ma in quel caso mi andrebbe bene, perché potrei essere veramente io, potrei essere veramente me stessa nella mia idea di arte e di eccentricità e di unicità. Che cosa ne pensi di League of Legends? Come hai visto faccio i cosplay di Jinx, ho fatto i cosplay anche di Victor, ho fatto i cosplay anche di Silco, l'ho fatto fare anche al mio ragazzo il cosplay di Silco. Io amo League of Legends, cazzo! Io amo League of Legends, cazzo! Io amo League of Legends, amo giocarci.
sono passata a Wild Rift perché non potevo più giocare a League of Legends sui PC. Quindi che cosa ne penso di League of Legends? Che mi deve rilasciare subito la seconda stagione, se no vado agli studi Riot con una minigun e vado a fare casino. Mi scrivono: come ti vedi tra 10 anni? Morta. No, non è vero. In realtà tra 10 anni voglio essere al posto di Dario Moccia e Yotobi. Voglio avere il loro posto nei cuori della gente. Secondo me non ci sono più persone amate quanto un Dario Moccia e un Yotobi. Cioè la gente li ama. Ma comunque sia, mi vedo anche tra 10 anni che ho fatto altri film, perché come sapete faccio l'attrice, non sono molto famosa, non sono un Alessandro Borghi, ma appunto e mi impegno per arrivare a quel risultato. Questo è quello dove mi vedo tra 10 anni e lavorerò ovviamente, perché la roba non mi piove dal cielo, lavorerò affinché possa succedere. Progetti per il futuro. Nel futuro del nostro canale di YouTube intanto ci sono 2 playlist che devono uscire. Uno è appunto Cronache di un mondo marcio e il secondo è Racconti oscuri, che avranno le loro corrispettive intro, una diversa dall'altra. Dopo queste 2, che conto di farle uscire per dicembre, massimo per gennaio, usciranno tutte le altre playlist che vi ho accennato, quindi una del make up, una delle cover, una legata solo alle live e una legata alle curiosità. Voglio che sia un canale che spazia a 360 gradi su tutto quello che mi piace. È strabiliante! Perché non voglio che si pensi a Arden piacciono solo i videogiochi. Arden è una persona molto ramificata che gli piace tante cose e quindi ve le voglio mostrare tutte. Su Twitch sto aspettando il computer nuovo, che deve arrivare anche quello tra dicembre/gennaio, sistemarlo, e quindi il progetto appunto è rendere Twitch nella sua forma quasi finale e quindi in maniera più professionale, appunto per darvi un servizio migliore. Poi progetti per il futuro: imparare canto, quindi andare a fare lezioni di canto, perché se vi devo fare le cover non voglio tarnazzare come una gallina. E appunto anche su YouTube portarvi invece lezioni di recitazione, almeno in pillole. Non crediate che con me e l'altro regista imparerete da 0 a 10 a recitare, ma almeno saranno un pochino di piccole nozioni, cioè per avere un'infarinatura generale e per sapere di cosa stiamo parlando, ecco. Questo è più o meno in linea di massima tutto quello che voglio andare a creare. Spero di non avervi annoiato. Grazie mille di aver visto questo video e ci vediamo alla prossima. Ciao!